per cortesia Marco Masete, Tommaso Zuin e Patrick Martin in zona premiazioni in acqua la quarta serie assoluta alla partenza la terza serie al maschile alla uno Gabriele Canesi alla due Alessandro Gabelli alla tre Yandri Ledico alla quattro Tyler Buffel alla cinque Cadin Rich Van der Ligen alla sei Edoardo Marconato alla sette Sander Puddu alla otto Marco Zandegno